E' sul web il nuovo servizio online nel comune di Lovere, permette di consultare le multe per le violazioni a codice della strada elevate dal servizio intercomunale di polizia locale di Castro e Lovere. La tecnologia dunque al servizio del cittadino ma anche un atto di trasparenza. Quanto riguarda gli atti amministrativi, quindi ciascun utente che ha una sanzione nel nostro territorio, nel nostro comune potrà avere la possibilità di verificare i termini di questa sanzione, eventuali prove e documentazioni che sono allegate a riprese di filmati piuttosto che immagini fotografiche che comprovano appunto la veridicità della rilevazione effettuata dal corpo di polizia locale. Dal sito del comune si entra nel servizio multe online. Inserendo nei campi appositi numero di verbale, data della violazione e targa si potrà accedere alla documentazione e risparmiare tempo. Che da un punto di vista generale è una riduzione dei tempi previsti per quanto riguarda la soluzione di problematiche che la tecnologia ci rende più facile e più dirette. In futuro sarà possibile anche pagare le contravvenzioni direttamente sul web ma sono previsti in rete anche altri servizi. Il pagamento dei parcheggi sul nostro territorio comunale che potrà avvenire attraverso anche delle tessere prepagate. Da cui scaricare le ore di sosta e con notevoli risparmi visto che l'uso delle tessere permetterà utilizzare questo sistema che vede le somme ridotte alla metà per i cittadini residenti in loro per quanto riguarda il sistema di parcheggi e pagamento.